colpo della Dolomiti Energia, che espugna il Palafantozzi 71-63, strappa la quarta vittoria consecutiva, la seconda di fila in trasferta, e sale a 20 punti in classifica. Stesso fatturato per la Betaland, che interrompe una striscia positiva interna che durava da 8 incontri, e il KO interno numero 2 della stagione per l'Orlandina. Primo periodo senza strappi, a Ivanovic risponde Marbol, 15-17 al decimo. I siciliani sparacchiano da oltre l'arco, 2-13 alla pausa, gli ospiti difendono bene e con Gomez, Baldirossi e Flaccadori si portano sul più 9 al 19, 33-37 all'intervallo. In avvio di ripresa Gomez, Hug e Kraft sono i protagonisti del 12-2 in 5 minuti, che permette ai viaggianti di toccare il più 14, risposta di Delas, Stojanovic e Ivanovic, e meno 2 Orlandina al 27. Il quintetto di Buscaglia prova nuovamente a scappare, ma gli isolani ribattono colpo su colpo, meno 2 Betaland al 36. Nel finale Forrai, Baldirossi e Sutton confezionano il 7-0 decisivo per l'assegnazione della posta in palio, 48% dal campo per Trento contro il 41% degli avversari, che hanno ceduto 18 possessi, 12 punti per Marbol, 11 con 3 su 5 dalla grandissima distanza per Gomez, 8 i rimbalzi di Sutton, dall'altro lato 15 per Ivanovic, 11 e 7 falli subiti per Arci.